Voi siete? Aida, Matilde, Gioia, Elison. Da quanti anni vieni al Grest di San Vendemiano? Questo è il sesto. Che cosa ti piace allora di più del Grest e perché ogni anno ritorni? Ritorno per la compagnia, per le attività pomeridiane, per i giochi, un po' per tutto. Gli animatori sono bravi? sì dai, sì. Senza di loro non si potrebbe fare niente, quindi. Che cosa ti piace di più della mattina al Grest di San Vendemiano? La scenetta, perché è molto divertente e gli attori sono molto bravi e riescono a interpretare bene la storia. Al Grest fate anche qualche uscita, qualche gita? Sì, molte, ogni venerdì facciamo una gita o un'uscita, tipo lo scorso venerdì abbiamo fatto la biciclettata e questo venerdì andremo a vedere un museo degli aerei storici. Consigliereste il Grest alle vostre amiche? Io sì, molto, perché comunque, come ha detto prima Ida, si sta bene in compagnia e è molto bello, anche si fanno belle cose, sì. Salutate i telespettatori della Tenda TV. Ciao! Il vostro oratorio è davvero ampio, grande, con tanti spazi sia all'esterno che all'interno. Vediamo qui sulle queste pareti anche i disegni dei Grest passati. Di cosa ci puoi raccontare? Ogni anno, grazie alla capacità artistica dei nostri animatori, viene fatto un murales sul tema dell'anno. Abbiamo visto quello del 2024 sull'Isola del Tesoro, che è il tema teatrale che abbiamo messo in scena. E questi murales sono realizzati dai ragazzi nei laboratori che si tengono al pomeriggio. Ci sono chiaramente degli animatori preparati con capacità artistiche e cerchiamo così anche di abbellire il nostro oratorio per tutto l'anno. Qui possiamo vedere il murales del Grest dell'anno scorso, ambientazione Tre Moschettieri, e questo è proprio il lavoro che hanno realizzato gli animatori assieme ai ragazzi. Quest'anno, come dicevamo, con il tema lo chiamavano Trinità, stiamo già realizzando il nuovo murales, eccolo qui, in cui possiamo vedere Bambino e Trinità, Bud Spencer e Terence Hill, e pian piano stanno emergendo le figure dei loro avversari e della famiglia di coloni in difficoltà che aiuteranno. Don Marco Zarpellon, parroco di San Vendemiano, di Zoppei di Saccon anche. Cosa vuol dire fare il Grest in una parrocchia? Qual è il valore aggiunto in una comunità di questa esperienza? Il valore aggiunto sicuramente è quello del servizio dei ragazzi. Io ho sempre fatto Grest pensando all'importanza che ha di impegnare nel servizio dei più piccoli gli animatori, insomma, quindi formare gli animatori, far sì che siano gruppo, che si mettono al servizio dei ragazzi più piccoli con generosità, nella preparazione pre-Grest, nell'attuazione, nella sistemazione. Io dico così, per me il Grest è fatto soprattutto per gli animatori, poi abbiamo anche tanti ragazzi, bambini, famiglie che beneficiano di questo servizio e quindi questa è una conseguenza bella, però innanzitutto dal punto di vista del servizio pastorale, dell'azione pastorale, è un modo per coinvolgere i ragazzi delle superiori per un fine buono e anche cristiano, perché non facciamo soltanto animazione o impegniamo il tempo libero dell'estate, ma cerchiamo anche di dare un profilo di fede, c'è un momento di preghiera, c'è un momento di riflessione, c'è un filo conduttore che è un modo per annunciare il Vangelo ai più piccoli, approfittando di avere tanto tempo a disposizione con loro. Penso che sia questo in sintesi. E cosa si può portare a casa un giovane, un animatore che dedica dei mesi della propria estate, delle proprie vacanze per vivere questo servizio? A me pare che i ragazzi, quando cominciano a fare questo servizio, abbiano, come dire, il freno a mano tirato, no? Perché vuol dire sacrificio, vuol dire tempo, vuol dire formazione. Poi man mano che si va avanti, no? Di settimana in settimana, notiamo che ci sono davvero quasi tutti, ma alcuni in particolare ti fanno capire che l'esperienza di servizio cresce man mano che loro si rendono conto di fare qualcosa di gratuito che gli riempie il cuore. Quindi potersi interfacciare, conoscere, riconoscere dai bambini, portarli nel cuore, fa sì che pian piano i ragazzi si sentono che questa sì è la loro casa, gli animatori sentono che questa è la loro casa,
ma che la relazione che hanno con i ragazzini è una relazione veramente fraterna, si vogliono bene, quindi io penso che questo sia una bella traccia evangelica, insomma, tanto è vero che quando finisce il Grest c'è sempre il senso della delusione che tutto sia finito, si andrebbe avanti per inerzia, penso per altre settimane, con tanta meno fatica e con tanta più gioia forse, perché si è capito il valore della generosità gratuita, è quello che cresce insomma di settimana in settimana, mi pare di poter dire. Siamo qui al bar dell'Oratorio con Mariangela e Marina. Qual è il gusto di ghiacciolo più venduto al vostro bar? Il limone. Cosa vuol dire mettersi a disposizione della parrocchia in questo servizio per i ragazzi e per gli animatori? Mi fa piacere aiutare, visto che comunque i miei figli vengono qui al Grest, e poter anche io dare una mano, visto che la parrocchia dà questa grande opportunità per trascorrere l'estate in un modo sereno e anche sano, con dei bei valori ai nostri ragazzi. Voi vi chiamate? Santiago, Ines. Che cosa vi piace di più del Grest? stare in compagnia con gli amici e giocare a calcetto. Mi piace la scenetta e mi piacciono i laboratori al pomeriggio. C'è un laboratorio che ti piace in particolare? Mi piace il laboratorio di traforo. Tagliamo il legno per fare delle forme. Siamo in chiusura di questa puntata di A Tutto Grest dall'Oratorio di San Vendemiano con Don Federico. Don Federico, l'esperienza del Grest cosa lascia ai ragazzi, cosa lascia agli animatori, alle famiglie e anche alla vostra comunità di San Vendemiano? Tutto l'anno, quando incontro i bambini e i ragazzi che hanno frequentato il Grest, mi dicono: ciao Don, quando è che ricomincia il Grest? Effettivamente il Grest sono 4 settimane in cui i ragazzi si divertono tantissimo, si sentono amati, e quello che mi preme dire è che il Grest non è solo un luogo in cui i ragazzi possono stare quando le scuole sono chiuse o che aiuta i genitori che sono al lavoro per tenere i ragazzi sorvegliati. No, il Grest è proprio la comunità cristiana che si prende cura delle nuove generazioni nel periodo dell'estate, facendo vivere l'oratorio, luogo in cui si vuole seguire Gesù. E questo è quello che proviamo a fare qui nel Grest di San Vendemiano, e per questo voglio davvero ringraziare tutti i volontari che ci aiutano a portare avanti questa iniziativa della nostra comunità. Da San Vendemiano è tutto, dall'Oratorio San Giovanni Paolo II concludiamo la nostra puntata di A Tutto Grest. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Un caro saluto a tutti. Buonasera, benvenuti, ben ritrovati in questa nuova puntata di Facciamo il Punto, un programma che torna di tanto in tanto a ricordarci l'attenzione su alcuni temi del sociale del nostro territorio. Questa rubrica infatti è organizzata dall'Ufficio della Pastorale Sociale, Lavoro, Giustizia, Pace e Salvaguardia del Creato della Diocesi di Vittorio Veneto in collaborazione con la Tenda TV. Questa sera ci ritroviamo insieme per scoprire cos'è accaduto ormai un paio di settimane fa con la costituzione di una nuova fondazione del nostro territorio, del Vittoriese, Fondazione Limen ETS. Abbiamo allora qui stasera in studio con noi Massimo Ciacchi, presidente della cooperativa Terra Fertile. Buonasera. Renata Darè, che è la presidente di ANFAS Sinistra Piave APS. Buonasera. Io in doppia veste, sia come conduttore per il lato pastorale sociale, ma anche rappresentante della Fondazione Caritas Vittorio Veneto ETS, che insieme agli altri 2 partner è il fondatore della Fondazione Limen di cui abbiamo parlato.
L'Imen, un nome già in sé particolare, significa tante cose. In latino significa la soglia, quindi il punto in cui ci si incontra, il limite tra il dentro e il fuori, il luogo principe dell'inclusione per far entrare, includere, per far uscire e contaminare con idee nuove, ma in greco significa anche porto, approdo sicuro, punto di riferimento. È una fondazione quindi che vuole nascere qui nel nostro territorio nell'idea della costituzione di un welfare di comunità, mettere insieme le risorse di un territorio per creare un modello sociale che ricomponga il senso di comunità che il mondo di oggi tenta anche un po' di superare, non mettere più insieme, dividere, frammentare, atomizzare. L'idea di recuperare il noi di una comunità in cui tutti i componenti della società siano protagonisti della costruzione del proprio futuro. Ma lo chiediamo anche a Massimo questa sera di raccontarci un po' che cos'è l'Imen, la fondazione che è nata l'11 giugno scorso, dal suo punto di vista. La Fondazione L'Imen è un progetto che parte da lontano. Sono diversi anni che appunto assieme ad ANFAS, assieme alle famiglie delle persone con disabilità, si ragiona sul fatto di poter creare uno strumento per tutelare le persone con disabilità, soprattutto nel dopo di noi. È stato molto interessante però, avere un feeling, un'interazione positiva col mondo Caritas, perché questo ci ha permesso così di ragionare insieme sull'abitare e attorno a questi ragionamenti siamo riusciti nel tempo a costruire un tavolo di lavoro con un po' tutte le associazioni delle fragilità del Vittoriese. Il tema era l'abitare, ma anche ovviamente l'inclusione, il lavoro, tutte le situazioni utili ai progetti di vita delle persone. E così c'è stato anche un percorso di formazione, ci sono stati approfondimenti, abbiamo fatto anche un seminario e fino ad arrivare anche a un protocollo d'intesa su questi temi, il tema dell'abitare inclusivo, collaborativo, e poi insomma che ha sfociato sulla costituzione del progetto Fondazione L'Imen. Diciamo che una delle spinte anche importanti è stato anche il progetto PNRR che appunto ci ha visti protagonisti in palestre dell'abitare nella palazzina di Via Galilei, dove peraltro c'è una palestra dell'abitare anche gestita da ANFAS in collaborazione con Terra Fertile, e per cui c'è stato un percorso partecipato con i familiari e con rappresentanti di altre delle fragilità che ci ha spinti a realizzare questa fondazione, una fondazione che è aperta a tutte le fragilità, ha l'obiettivo di creare sinergia tra le fragilità, per cui sia nell'ambito così dell'aiuto reciproco, ecco, insomma. Bene, tante parole chiave interessanti, sinergia, collaborazione, cammino insieme. Abbiamo visto anche nello sfondo, mentre parlavi Massimo, le foto dell'11 giugno scorso, quando davanti allo studio del notaio Vittorio Veneto è stato firmato l'atto costitutivo di questa nuova fondazione. Renata, dal tuo punto di vista, anche del percorso che è stato fatto insieme con Terra Fertile e poi con la rete welfare di comunità in questi ultimi anni, che cosa rappresenta oggi Fondazione L'Imen? Come ANFAS chiaramente siamo associazione di famiglie di persone con disabilità intellettiva e quindi chiaramente come famiglie il pensiero va sicuramente al dopo di noi nel momento in cui abbiamo realizzato la disabilità del nostro familiare, e quindi il dopo di noi è un tema importante che tocca tutte quante le famiglie, ma lo vorremmo durante noi proprio per guidare il percorso.
e anche un percorso che non sia solo istituzionalizzato, ma che possa avere anche un risvolto diverso, nell'abitare diverso, in un abitare che possa essere insieme ad altre persone, ad altre fragilità, proprio perché l'associazione non deve essere una chiusura soltanto all'interno del proprio, della propria fragilità, ma deve essere aperta al territorio, deve fare una rete insieme ad altre realtà del territorio e poter trovare insieme delle risposte. Questa è una cosa importante proprio perché altrimenti isolarsi significa soltanto non risolvere nessun problema. Invece chiaramente la fondazione potrebbe essere un'occasione per molte famiglie di pensare concretamente a cosa fare per il proprio familiare, ma programmarsi anche da un punto di vista non soltanto economico, diciamo, ma anche di confronto, un confronto con tante altre realtà del territorio che rispecchiano tante altre fragilità e che hanno in comune proprio questa caratteristica, quella di essere più fragili, quindi di aver bisogno proprio della collettività e del territorio e proprio della società in genere del nostro territorio. Quindi è un punto importante, è un punto di apertura dell'associazione, è un punto di partenza per pensare proprio ad un futuro che possa essere un futuro migliore per tutti. Hai sottolineato bene questa dimensione della rete, del lavoro d'insieme, anche del mettere insieme le fragilità, il che non è una cosa scontata, e forse diciamo il punto di favore, il fiore all'occhiello di questa nuova fondazione che è nata è proprio perché ha avuto nel suo passato recente e anche nel suo presente, immaginiamo anche nel suo futuro, proprio questa ottica di rete, di collaborazione che è stata il suo punto di forza. La debolezza, la fragilità, la disabilità infatti non sono necessariamente e soltanto un limite, ma possono essere proprio quell'occasione che spinge a fare anche un salto di qualità, ciò che non faremo mai se non avessimo la percezione di questo limite. Invece il limite ci mette di fronte anche alla possibilità di fare un salto in più, e questo salto in più, l'abbiamo riconosciuto, è nella dimensione comunitaria. Lanciamo allora la palla a Massimo nuovamente. In che modo Terra Fertile ha così intercettato l'utilità di questo progetto? Cosa vi ha mossi in questi anni a sentire come cooperativa di dover impegnarvi, mettervi in gioco dentro questo tema? Quali sono i valori che ritenete importanti? La nostra cooperativa è una cooperativa territoriale radicata che ha fatto una scelta ben precisa. La sua politica è quella di creare progetti a favore della comunità. In questo senso il welfare di comunità di rete, quello che abbiamo creato in questi anni assieme ai partner, è proprio il nostro obiettivo, per cui vedevamo questo progetto di rializzo della Fondazione come un concretizzarsi dei nostri sogni, che erano quelli di costruire reti, di costruire ponti, legami, nuove amicizie. Questo per stare bene tutti, non solo le fragilità, noi stessi. C'è una società che tende a sgranarsi e noi abbiamo piacere di poter contribuire per quello che possiamo a creare dei legami nuovi, costruttivi, positivi e generativi. Sì, ecco, forse conviene anche per i nostri telespettatori, per aiutare un po' ad avere sotto mano il percorso che abbiamo fatto. Noi l'abbiamo bene in mente perché l'abbiamo vissuto proprio concretamente, ma forse è interessante anche raccontare il come si è arrivati a questo progetto, e mettendo anche in fila un po' le date. Già primi incontri Renata e Massimo li avevate vissuti nel 2019, quando si era un po' profilata la possibilità di una costituzione di una fondazione con questo scopo. Non so se volete raccontare un attimo, magari sì, Massimo. Nel 2019 c'era già un'idea di fare una fondazione, poi per una serie di vicissitudini non si è riusciti. È stato un po' poi anche a seguito di 2 convegni sul welfare di comunità del 18 e del 19 che abbiamo cercato anche nuove collaborazioni al di fuori di quelle tradizionali, e per cui si sono cominciati anche a stringere legami con Caritas e poi via via con tutte le altre associazioni del territorio. Poi c'è stato il Covid in mezzo, quindi un po' le cose si sono anche un po' interrotte. Nel 2022
così per continuare in questa linea del tempo. Nel 2022 è nata questa idea in modo informale, senza tante aspettative, devo dire, insieme anche a Caritas e altri enti del terzo settore del Vittoriese, questa idea di un tavolo per il welfare di comunità, non tanto un tavolo dove si dovesse fare subito delle proposte operative, ma un luogo, e col senno di poi devo dire è stato assolutamente importante, in cui maturare una visione condivisa intorno a che cos'è il welfare di comunità, da cui è emerso anche fra tutte le priorità la priorità dell'abitare e dell'abitare inclusivo dentro un'emergenza abitativa che, come sappiamo, oggi è veramente allarmante, e lo è soprattutto anche per le categorie più fragili: anziani, disabili, immigrati in cerca di inclusione nel nostro territorio, e sono un po' le realtà di cui le associazioni, gli enti del terzo settore che abbiamo messo attorno a questo tavolo si occupano. Si arriva così nel tempo, 22-2024, il primo convegno in Casa dello Studente a Vittorio Veneto, Abitare il futuro. Nel frattempo c'era stato anche quel percorso di formazione di cui parlava Massimo prima. Convegno che ci apre un po' il territorio, che fa conoscere l'idea, la progettualità, il desiderio di fare qualche cosa di concreto per il welfare, per il senso di comunità del nostro territorio. Il maggio successivo, 2024, la sottoscrizione della rete welfare di comunità. Si rafforza un po' di più, diciamo, il legame fra questi 10 enti del terzo settore del Vittoriese. Ricordiamo, non so, il centro sociale Piazzone Paravicini, la San Vincenzo qui di Vittorio Veneto, ma anche la Porta ETS e l'associazione Volontari Amici della Porta, ma anche l'associazione 12 Ponti, Rete di Cittadinanza Solidale, insomma tutta una serie di realtà che proprio qui nel territorio si occupano dell'attenzione ai più fragili. Questa rete, quindi, una volta costituita in modo più stabile, diciamo così formale, si impegna ulteriormente in questa progettualità, che poi in questi ultimi mesi ha trovato nell'idea della costituzione di una fondazione, qualcosa di ancora più strutturato, il suo naturale epilogo che possa dare poi seguito a questa progettualità sull'abitare e sull'abitare inclusivo. Renata, passiamo la parola a te. Cosa dici un po' di questo percorso? Come ti sei trovata anche con la tua associazione dentro questo percorso che abbiamo fatto in questi anni, e anche dentro quegli aspetti di formazione che ci hanno accompagnati in tutto questo? Non è stato infatti nulla di improvvisato, ma passi ben calibrati e accompagnati da un'adeguata appunto formazione. C'è stato il coinvolgimento anche e soprattutto proprio del progetto del PNRR, che ha coinvolto molte famiglie di persone con disabilità intellettiva, che ha permesso proprio di creare un gruppo molto affiatato e anche molto motivato su questo progetto proprio dell'abitare. Questo ha permesso proprio anche a tanti altri genitori familiari di approfondire anche questi argomenti e di avere degli strumenti anche migliori per comprendere quello che può essere l'evoluzione dell'abitare, di un abitare che è non soltanto appunto dedicato, ma è un abitare che implica un'apertura proprio all'altro, al territorio, ma dove anche le persone possano essere anche attori di questo abitare, possano diventare anche non solo portatori di interessi, ma anche aiutare altri nei propri percorsi. Quindi il nostro percorso di formazione che c'è stato e che ha avuto 4 o 5 incontri che dovremo ancora concludere nei prossimi mesi, serve proprio per poter far vedere, far capire a tutti quanti i partecipanti quelli che sono le varie sfaccettature del problema, in questo caso dell'abitare, e che quindi coinvolge tutte quante quelle che sono le realtà sociali e le realtà del territorio, anche le realtà produttive del territorio, che hanno permesso proprio di dare un ampio respiro anche a questa visione. Quindi c'è stato anche un coinvolgimento non soltanto come associazioni, ma anche proprio come realtà del territorio, produttive proprio. E tu personalmente hai apprezzato questo percorso? Cosa ti ha lasciato? Sì, direi di sì, direi che è stato arricchente, però
Primo perché ci si trova a confrontarsi con delle altre realtà e quindi non ci si limita soltanto alla visione singola dei nostri piccoli problemi, che magari sono anche grandi in molte situazioni, ma proprio perché si capisce che soltanto lavorando insieme ad altri e quindi confrontandosi con altri, cercando proprio anche delle soluzioni che possano essere, che possono andare bene anche per tante altre realtà, poi arricchiscono la persona stessa che viene coinvolta e quindi matura anche un'idea e un pensiero diverso, e questo è stato positivo, ma non solo per me, ho visto anche per le altre famiglie che hanno partecipato. Bene, grazie Renata. Tra le tue parole c'era un po' l'indicazione anche di un percorso fatto con il territorio, una partecipazione. Allora lancio un po' la palla a Massimo rispetto a questo radicamento territoriale della Fondazione Limen e anche a quell'idea di consiglio di territorio che è stato posto all'interno della Fondazione. Se vuoi spiegarci un po' come funziona, che cos'è questa cosa e come questa Fondazione intende radicarsi appunto nel territorio per essere partecipativa e in questo senso generativa di comunità. Sì, la Fondazione si è dotata proprio per statuto di questa opzione, diciamo che il Consiglio di Territorio non è un organo diciamo deliberativo, ma è un organo consultivo e che diciamo noi ci auguriamo possa coinvolgere maggiori realtà possibili. Sicuramente la nostra rete di welfare di comunità sarà la base per questo Consiglio di Territorio, che noi però stiamo coinvolgendo appunto anche le imprese e vorremmo appunto coinvolgere tutto il mondo produttivo. La Confartigianato è già partner da un po' di tempo e si sta appunto interrogando anche su questo aspetto della società in grossa difficoltà. C'è difficoltà di trovare manodopera italiana, c'è difficoltà a trovare giovani che vogliono spendersi nel nostro territorio, per cui diciamo tutte le fragilità, soprattutto gli stranieri in questo caso, diventano fondamentali sia per il lavoro ma anche per occupare diciamo, tutti i posti strategici anche della società. Ecco, ci sono, purtroppo è la statistica che dice questo, diciamo, gli italiani sono sempre meno, è previsto che nel 2031 in tutto il Veneto ci saranno 200.000 anziani in più, e contemporaneamente 200.000 giovani in meno e una fascia intermedia, quella produttiva e contributiva, fortemente ridotta. Va da sé che noi dobbiamo generare situazioni di inclusione per tutte quelle persone che cercano, che hanno voglia di includersi, di integrarsi, di trovarsi un lavoro, che è la cosa più facile. La cosa più difficile invece è trovare una casa, no? Per cui questa fondazione ha proprio questa, diciamo, come obiettivo specifico, diciamo, mettere in relazione i bisogni, no? Il bisogno di chi è in uno stato di precariato abitativo con chi invece si trova in uno stato di solitudine e bisognoso di avere un legame non solo affettivo ma anche di sostegno. Per cui questa intergenerazionalità e questa interfragilità, diciamo, noi crediamo e siamo stati anche poi molto sostenuti con questa idea da gente esperta, tipo il direttore dell'Isola di Treviso, ma anche altre realtà che abbiamo visitato in Lombardia, ecco, ci hanno tutti spinto ad andare avanti con questo obiettivo, pensando anche il fatto che veramente noi siamo una società vecchia, diciamo, dove ci sono molte persone anziane che vivono in case sovradimensionate e sono sole e che hanno bisogno, diciamo, particolarmente di amicizia, ma anche di sostegno. Mentre appunto c'è una fascia sempre più ampia di persone che arrivano nel nostro territorio, che magari riescono in qualche maniera a lavorare, ma che non trovano casa. Il problema della casa è un problema grosso e delle volte appunto c'è la necessità appunto di costruire una politica, insomma, ecco, che non alternativa ma diciamo complementare a quella della residenzialità pubblica, insomma. Bene, quindi il co-housing potrebbe essere una delle modalità in cui vivere quella
intergenerazionalità e interfragilità. Mi è piaciuto molto questo insieme di parole che indicano un po' anche il senso di questo welfare di comunità, mettere in dialogo, in contatto generazioni diverse, fragilità diverse e aggiungiamo anche potenzialità diverse, perché la bellezza di questo mettere insieme è proprio cogliere le potenzialità che ciascuno può dare in questo. Domanda retorica, perché so già la risposta, ma Massimo diciamolo anche ai nostri telespettatori, questo consiglio di territorio potrà essere il luogo dove anche la rete welfare di comunità con quegli enti del terzo settore del territorio può trovare ora modo di esprimersi in modo più pieno, più anche capace di creare progettualità, insieme anche a AIDSAM e Psiche 2000 che per quanto riguarda la salute mentale si sono successivamente uniti alla nostra rete welfare, ma non è soltanto questo il soggetto protagonista del territorio, non sono soltanto questi enti del terzo settore che hanno già fatto un cammino insieme, può essere anche aperta, no, questa cosa? Assolutamente, no, è aperta a tutti i cittadini che sentono il problema di un domani rimanere soli e non saper bene come cavarsela, ecco, comunque che hanno paura di affrontare in solitudine la terza età. Ed è aperto anche alle imprese, perché diciamo se la società si sgrana è un problema che non riguarda solo il sociale, ma riguarda tutto il sistema, per cui anche il sistema produttivo, la società nel suo insieme, per cui noi veramente invitiamo tutti a quelli che sentono il problema del futuro come un dubbio che non sanno ancora come sciogliere, di avvicinarsi alla Fondazione, di far parte di questo consiglio. Non è niente di impegnativo se non appunto quello di partecipare agli incontri. Credo che la Fondazione, l'abbiamo detto più volte, insomma, continuerà periodicamente a fare incontri formativi partecipati, aperti a tutta la popolazione, perché bisogna anche un po', c'è la necessità di creare una nuova cultura riguardo il co-housing, ma anche un nuovo modo di stare insieme nella comunità, ecco, insomma. Allora Renata, abbiamo parlato con Massimo di abitare il territorio, di coinvolgimento degli enti del terzo settore, del mondo dell'impresa e quindi anche tutto il mondo produttivo economico come anche soggetto che si interessa attivamente alla costruzione della comunità. Mancherebbe un po' uno sguardo agli enti pubblici, quindi al mondo delle istituzioni, anche l'idea di una coprogrammazione, una coprogettazione come modalità attraverso cui questa Fondazione Limen intende mettersi in alleanza. Prima si parlava di complementarietà rispetto all'ente pubblico. Cosa ci dici rispetto a questo? Beh, certamente la riforma del terzo settore ha messo come cardine importante nelle programmazioni e nelle elaborazioni di progetti quelli della coprogettazione, che poi viene successivo alla coprogrammazione. E in pratica da questo punto di vista è fondamentale l'ingresso anche delle istituzioni politiche e pubbliche, quindi noi dovremmo confrontarci proprio perché il futuro è quello di realizzare qualcosa di concreto ormai, no? Perché il nostro pensiero ormai è quello che dovremmo elaborare qualcosa che concretamente possa coinvolgere vari attori in una sperimentazione, in un progetto, in un qualcosa di, come diceva Don Andrea, di co-housing del territorio, dove fondamentale dovrà essere proprio il richiamo anche ai servizi che sono la parte della pubblica amministrazione, come le amministrazioni comunali, quindi la parte anche politica, ma anche i servizi per la disabilità, piuttosto che per la salute mentale, piuttosto che per la non autosufficienza. Quindi chiaramente questi dovranno essere dei componenti, degli attori importanti in un progetto di sviluppo futuro, e non possiamo fare a meno di loro, perché sono un pilastro importante proprio anche nella realizzazione. Certo, e questo mi permetto di aggiungere, non è soltanto un auspicio, è già una realtà che abbiamo sperimentato sia nel percorso Rete Welfare di Comunità con il coinvolgimento
dei comuni del Vittoriese, non soltanto Vittorio Veneto, ma anche poi recentemente in occasione della presentazione della nuova Fondazione Limen, anche a livello di istituzioni regionali e quindi anche sovracomunali. Ecco, dice questo anche un po' l'ambito territoriale, in senso stretto e in senso lato, l'ambito territoriale verso cui vorremmo anche puntare lo sguardo con questa fondazione. Massimo, progetti rispetto al futuro, adesso cosa farà questa fondazione? Tu sei tra l'altro anche il presidente di questa nuova fondazione, e verso dove andrà questa fondazione Limen? Allora, come ho detto prima, senz'altro continuerà a fare questa attività formativa aperta a tutta la popolazione, una formazione partecipata proprio per, diciamo, intanto creare nuovi legami e anche, appunto, come dicevo, costruire una cultura dell'abitare insieme, del vivere in maniera molto più, diciamo, partecipata la nostra comunità. Per inciso, diciamo, la Fondazione non ha intenzione di costruire condomini solidali o altre costruzioni, ma diciamo, ha l'intenzione di utilizzare le case che già ci sono delle persone, tutelandone i patrimoni, tutelando i progetti di vita delle persone e cercando di costituire dei nuclei abitativi, appunto, mettendo insieme